Stai filmando? Stai filmando? Stai filmando? Cario Penso è mio Forse i cuscinetti Che rumore è lì? Ah La resta bassa di giro che era lì Non fa fumo, non rompe i colori E' un po' potentina ma c'hai ricorda Te c'hai la rudiment? Perché non è il filo sennò Vibrazione Oh! Wow Assicur no I forse due Di chi Ah vai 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 è perché dovevo dirlo che c'è un po' questa cosa è che non mi è cavato a me a pugiarla ma che pazzo che l'attacca grande chancho va bene va bene ah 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 Grazie a tutti. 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 Oh. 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 Grazie a tutti.